Ah sì, andiamo a ballare. Vai, Lucianetta, divertiamoci un po'. Vieni, andiamo a ballare, vieni. Ecco, attenta, attenta allo scalino. Bella, vieni. Ciao, Walter. Bravo, Walter, ciao. Voglio dormire, abbracciata con te. Cingere un abbracciato. Oi, Mari. Bella. Bella. No, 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 che c'è, Luciana? No, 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 non puoi così, non puoi così. Taffè, ma, Luciana. Leggete, Luciana. Luciana, Walter. Leggete, Luciana. Aiuto. Sta male, Luciana. Walter, tu stai, io, tu, c'è. Vieni qui, che ti senti male, su. Sarebbe meglio portarla fuori. Non è niente, non è niente. Le basta subito, è che non ha digerito. Ballate, ballate. È grave. No. Portami a ballare. Sì, sì. Buona. Che la porti al bagno, Walter? Eh? La porti al bagno? Andiamo a vomitare e torniamo subito. Ah, sì, sì. Che la porti al bagno? Che la porti al bagno? Aspetta, mi rovini la giacca. Che cos'ha, l'alto? Che cosa succede? E che succede? Eh, niente, non succede niente. Andate al tavolo, su, andate, ragazze. Andate, andate al tavolo. Ragioniere, ragioniere, ma sta qualche movimento, eh? Ma che movimento? Qui si muove niente, comandatore. Vada al tavolo, muovale. E Lucianona, scusi. E buona riva. Ti capito, c'è movimento, eh? Ma che movimento? Vada, su. Che si muove qui? Parte, coglione. Per me, una donna che si riduce così fa solo che schifo. Che schifo tu a parlare così di un'amica. Senti, lo sai che sei una grande stronza? E tu una troia? Puttana. Mignotta. Marchettara. Zoccola. Ma vaffanculo, va. Te e quel boccio di tuo padre. Toro papà. Ma lo sapevi pure te che era frosio?